Siamo comunque per di qua Sì ma vedi se siamo troppo vicini Partita e finiamo Dovevo andare Sono tutti in difesa Allora andiamo un po' in là Dove? Sì che qui arriva all'invento Stai giù? Non lo vedo Ma vaffanculo Come il cazzo fa ad arrivarci lui? No Quello si passa Siamo in buono Eh non so se è l'acqua Non c'è riso Non c'è riso Io ci passo da sotto Non c'è riso Non c'è riso eh mica tanto eh sì che è qua Dio c'è anche il culo no compri mio No, no, no Conviene fare il giro da qua perchè stanno sottotitierando di qua Quanto è altro Luca? E quattro Amore ci proviamo ad andare in là Quattro li ho eliminati io Non lo vedo Vieni, vieni Ce l'ho io qua C'è preso Dritto di fronte a me la È infrettato C'è preso C'è preso per mia destra Spara, spara, spara che non è più Dove? Con la destra? C'è preso per la destra Dimmi Uno ce l'ho io qua Paramo Tira lì, tira lì C'è preso per la destra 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 Zzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzzjd Snoqual rendita Anche gli lasci schsanucci Quindi Ecco